20 sinistra 3, più tieni, per tornante destro 3, lascia, 20 destra 4, più tieni, per sinistra 4, meno lascia, per destra 4, poco lunga, 20 e sinistra 5, no corda, lascia, frena, diventa, tornante sinistro 3, lascia, 30 vai a sinistra, destra 4, meno 30, non tagliare, sinistra 3, più 20, stai a sinistra, tornante destro 4, apre 4, lascia, 40 vai a destra, tornante sinistro 3, lascia, per sinistra 3, più non tagliare, entra, destra 4, meno lascia, 30 e ritarda poco, destra 4, meno tieni, per sinistra 4, tieni, frena, in destra 3, più corta e lascia, 40, destra 3, più tieni, 20 sinistra 3, più lascia, 40 sinistra 3, più lunga, tieni, in destra 3, due tempi, tieni, per ritarda poco sinistra 3, più lascia, 60, vai a sinistra, destra 4, meno lascia, 30 addossati, vai a destra, e compressione, in sinistra 3, più lascia, in destra 4, più lascia, 20, e destra 3, meno, meno lascia, per sinistra 5, lascia, per sinistra 4, meno lascia, 40, sinistra 3, più lascia, per destra 4, più lascia, 20, destra 5, tieni, per, entra sinistra 4, lascia, per destra 5, lascia, 20, e sconnesso, destra 4, lascia, 20, per sinistra 5, lascia, per sinistra 4, centro lascia, scompone, per sinistra 4, meno tieni, occhio interno, destra 3, più lascia, 30, sinistra 5, meno, 30, stai a sinistra, e attenzione pizzica, destra 3, più tieni, per, sinistra 3, meno, lunga, e lascia, 20, ritarda, sinistra 4, meno tieni, in, destra 3, apre, e lascia, per, entra, destra 4, più, 20, sinistra 5, lascia, 30, e sinistra 4, più tieni, 30, destra 5, lascia, per dosso, 30, e attenzione, scicca mentre la sinistra per 3, in, destra 4, lascia, 30, vai a destra, e destra 4, meno addossata, 30, vai a destra, sinistra 3, tieni, sporca, in, non tagliare, destra 3, meno lascia, in, sinistra 4, meno lascia, 20, sinistra 3, 30, vai a sinistra, non tagliare, destra 3, più lascia, per, sinistra 5, tieni, 20, dossetto, in destra 4, più tieni, per, sinistra 3, più tieni, molta attenzione, ritarda bene, destra 3, più lunga, chiude al verde, 20, ritarda, sinistra 4, lunga, entra su dosso, 60, e attenzione, stai a destra, bivio, sinistra 2, non tagliare, destra 3, meno lascia, 20, inizia il tratto brutto, eh, destra 4, occhio interno, 20, stai a destra, sinistra 4, meno tieni, occhio interno, in, destra 4, meno tieni, per, ritarda, sinistra 3, più lunga, lunga, chiude dopo la pianta, e occhio interno, 20, destra 4, corta, lascia, 20, ritarda, destra 3, lascia, 20, e destra 3, più lascia, occhio interno, occhio interno, qua, 30, vai a destra, sconnesso, sinistra 3, sinistra 3, in, destra 3, più lascia, per, destra 4, in, attenzione interno, sinistra 3, più lascia, frena, per, sinistra 2, più, più, lunga i tieni, per, destra 2, più gira, 20, ritarda, sinistra 3, meno, lascia, non tagliare, 20, e al cartello, sinistra 4, 30, stai a sinistra, e ritarda poco, non tagliare, a destra 2, più lascia, per, destra 4, meno, tieni, occhio interno, in, sinistra 3, più, 20, vai a sinistra, dosso, in, destra 4, meno, 20, e sinistra 4, meno, lascia, 30, addossati, attenzione, non tagliare, sinistra 3, meno, meno, lascia, 20, non tagliare, sinistra 3, lascia, 20, e attenzione, sfiora, destra 5, lascia, per, dosso, in centro, frena, e al palo, destra 3, meno, poco lunga, lascia, non tagliare, 20, non tagliare, destra 3, più lascia, 20, e destra 4, lascia, 30, e attenzione, ritarda, destra 4, più, tieni, frena, per, sinistra 2, più, occhio interno, 20, ritarda poco, sinistra 3, più, lascia, non tagliare, 30, e non tagliare, sinistra 4, meno, 20, stai a sinistra, e destra 3, più, occhio interno, in, sinistra, destra 4, tieni, in, non tagliare, sinistra 3, più, lascia, 20, e non tagliare, sfiora, destra 4, più, lascia, scompone, per, entra, destra 5, meno, lascia, 20, destra 3, qua, 3, non tagliare, e 20, stai a destra, ritarda, sinistra 3, lascia, poco, occhio interno, 30, vai a sinistra, non tagliare, tornante destro 3, lascia, 30, a rovescio, destra 3, più, tieni, non tagliare, 20, e non tagliare, sinistra 4, meno, lascia, 30, e non tagliare, sinistra 4, corta, e lascia, 70, e ritarda poco, tornante sinistro 3, e laggiù, tornante sinistro 3, per, non tagliare, destra 3, più, tieni, per, ritarda poco, sinistra 4, meno, lascia, non tagliare, 40, in ritarda poco, al cartello sinistra 4, meno, occhio interno, 20, vai a destra, a sinistra, scusami, e non tagliare, destra 3, più, lascia, in, dosso, e non tagliare, destra 4, meno, lascia, per, ritarda, e non tagliare, destra 3, lascia, non tagliare qua, ritarda, destra 3, lascia, 20, vai a destra, sinistra 4, meno, lascia, per quella brutta, sfiora, sinistra 4, corta, 20, non tagliare, sinistra 3, lascia, 40, ritarda poco, sinistra 3, più, tieni, occhio interno, per, destra 3, più, corta, e lascia, per, sporco, eh, destra 3, più, tieni, sporco, destra 3, più, tieni, per, entra, sinistra 4, tieni, e alla casa, destra 3, più, lascia, per, sinistra 4, lascia, 20, ritarda, sinistra 3, tieni, non tagliare, per, destra 3, lascia subito, 40, questa sporca, sì, e attenzione, destra 4, più, sudosso, in, sinistra 3, meno, 20, occhio interno qui, 20, vai a sinistra, e attenzione, destra 2, più, tieni, in, sinistra 2, più, tieni, sotto di 2, non tagliare, destra 3, meno, per, sinistra 4, più, 50, stai a sinistra, e attenzione, dosso, in, destra 4, tieni, 20, sconnessi, e sinistra 5, lascia, 30, sinistra 4, meno, lascia, per, sinistra 3, più, lascia, per, entra, sinistra 4, lascia, 20, e sinistra 3, più, tieni, occhio interno, per, destra 3, più, lascia, frena, in ritarda, destra 3, meno, lunga, chiude la chiesa, occhio interno, 30, stai a destra, e non tagliare, sinistra 3, più, lascia, 50, vai a sinistra, e alla casa, destra 3, lascia, per, destra 4, più, tieni, per, ritarda poco, sinistra 3, meno, lascia, 50, sconnessi, stai a sinistra, e al cartello, non tagliare, destra 3, meno, tieni, in, ritarda, sinistra 2, più, lascia, per, sinistra 4, meno, tieni, per, ritarda, destra 3, più, taglia, continua, 3, taglia, tieni, in, sinistra 3, più, vai, 20, vai a sinistra, in ritarda poco, destra 4, lunga, occhio interno, tieni, per, sinistra 3, lascia, e salta in uscita, 20, è sconnesso, in sinistra 2, gira, e tieni, bravo, eh, ritarda poco, destra 3, meno, su Ponte, per, destra 6, 50, e non tagliare, sinistra 3, meno, tieni, in, inversione destra, questa, non tagliarla, eh, inversione destra, apre 4, lascia, 40, vai a destra, sinistra 5, meno, no, corda, per, sinistra 5, meno, tieni, per, destra 4, tieni, per, ritarda poco, sinistra 3, più, lascia, in, destra 6, lascia, 30, vai a sinistra, e al muro, destra 4, meno, lascia, 30, e ritarda destra 3, lunga, tieni, 20, ritarda poco, sinistra 3, più, lascia, 30, e sinistra 3, più, lascia, qua, 3, più, lascia, in, destra 4, tieni, per, sinistra 4, più, lascia, 40, vai a sinistra, e ai cartelli, chicane, entri a sinistra, per 3, 30, ritarda poco, destra 4, più, tieni, 30, e ritarda poco, sinistra 4, meno, lunga, tieni, 30, e al re, il destra 3, tieni, per, sinistra 5, centro, lascia, per, sinistra 4, meno, centro, lascia, 20, e entra, sinistra 4, più, tieni, 30, destra 4, meno, tieni, 20, entra, sinistra 4, lascia, per, destra 4, lascia, 30, attenzione, chicane, entri a sinistra, per 3, entra su, dosso, sinistra, destra 5, lascia, 50, destra 5, lascia, in, chicane, entri a sinistra, per 3, 20, dosati, sfiora, destra 5, tieni, sinistra 3, più, lascia, 30, vai a sinistra, ritarda, destra 3, lunga, su ponte, chiude, in, sinistra 3, più, corta, 20, vai a sinistra, ritarda, destra 3, in, sinistra 3, più, tieni, per, a rail, destra 3, meno, lascia, 20, ritarda, poco, sinistra 2, gira, 20, stai a destra, muro, sinistra 3, tieni, in, destra 3, tieni, in, ritarda, poco, sinistra 3, più, tieni, per, ritarde, stai in centro, destra 3, lunga, chiude, 2, tieni, per, ritarda, poco, sinistra 3, più, in, destra 3, più, tieni, per, sinistra 4, corta, e lascia, per, sfiora, sinistra, destra 4, più, tieni, attenzione, ritarda, poco, sinistra 3, tieni, 10, destra 3, più, tieni, per, ritarda, sinistra 2, più, gira, 60, 4 chilometri, eh, muro, destra 3, meno, meno, apre, 20, e destra 4, 20, sconnessi, edossati, e sinistra 3, meno, lunga, per, sinistra 3, lunga, lascia, chiude 3, più, al muro, 50, e alla casa, attenzione, ritarda, destra 3, apre, e vai, 30, stai a destra, sinistra 4, meno, lascia, 20, e sinistra 4, lascia, chiude 3, più, e poi chiude 3, meno, meno, al rei, per, destra 4, più, lascia, 20, e ritarda poco, destra 3, più, lunga, 40, destra 3, meno, meno, gira, per, sinistra 4, 30, destra 3, tieni, per, sinistra 3, più, lunga, lascia, 0,3, a secondo paletto, in, destra 3, più, lunga, apre 4, 20, e al muro, destra 3, più, in attenzione, sinistra 3, meno, corta, sopra, e lascia, per, sinistra 5, meno, 40, e al rei, il destra 3, più, lunga, apre, 50, al rosso, sinistra 5, meno, 20, sconnessi, destra 4, meno, lascia, per, ritarda, destra 3, tieni, per, sinistra 3, meno, lunga, chiude, e lascia, 20, sinistra 3, più, lascia, per, sinistra 4, 50, e al cartello, destra 3, tieni, in, sinistra 3, meno, tieni, per, attenzione, ritarda poco, destra 3, più, lascia, 0,3, meno, 0,3, meno, 70, stai a destra, sinistra 4, meno, meno, 30, e dosso, per, sinistra 3, poco, lunga, lascia, sinistra 3, poco, lunga, lascia, per, sinistra 3, lunga, tieni, per, destra 3, più, tieni, per, sinistra 3, tieni, per, per, ritarda e scivola, destra 3, meno, lunga, 20, sinistra 3, più, 40, e attenzione, sinistra 3, meno, non tagliare, in, destra 4, 20, e sinistra 3, lunga, tieni, questa è lunga, tieni, per, destra 3, meno, lunga, chiude, 20, e poi, destra 4, meno, meno, su fine, dai, eh, giù fino al rosso, destra 4, meno, su fine, in, sinistra 3, ok, 47,